Giorni insieme a me e dai tuoi ma soli siamo noi in questa notte quando ormai l'ombra fugge già fra neutri e neri e poi chissà Davanti al tempo di Bruno Mancini Vanire in dolcezza di forma sospesa apparenza nel gorgo di volute fughe è l'ultimo ponte e tutto si genera nuovo spasso tra fossili addini poi l'ombra assorbe ora che odilo schiudersi del labbro stimoli i palpi di inganni accuminata durità passione senza pensieri ci risveglieremo un po' confusi nel prima con il poi avvinti e tu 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 mi inviterai in fine mia al brivido più lungo